GONG POWER Delle galassie, il suono della creazione, tutto ha avuto origine dal suono, il suono poi si è trasformato in luce, ecco che i suoni del GONG li ritroviamo qui, nel nostro cuore, nella nostra anima, dobbiamo solo riuscire e volere ascoltare. Grazie. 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 Grazie a tutti. Arriviedo. Grazie. Alla prossima. Grazie.